Preghiera di Santa Elisabetta della Trinità Mio Dio, Trinità che adoro, aiutami a dimenticarmi interamente per fissarmi in Te, immobile e tranquilla, come se la mia anima fosse già nell'eternità. Niente possa turbare la mia pace né trarmi fuori di Te o mi è immutabile, ma che ogni istante mi immerga sempre più nella profondità del Tuo mistero. Pacifica l'anima mia, rendi la Tuo cielo, Tuo dimora prediletta è il luogo del Tuo riposo, che io non Ti lasci mai solo, ma Ti sia presente con fede viva, immersa nell'adorazione, pienamente abbandonata alla Tua creazione creatrice. Gesù, mio diletto, crucifisso per amore, vorrei coprirti di gloria, vorrei amarti fino a morire, ma sento la mia impotenza e Ti chiedo di rivestirmi di Te, di identificare la mia anima a tutti i movimenti della Tua anima, di sommergermi, di invadermi, di sostituirti a me, affinché la mia vita non sia il riflesso della Tua vita. Vieni in me come adoratore, come riparatore, come salvatore. Verbo eterno, parola del mio Dio, Cristo Signore, voglio passare la mia vita ad ascoltarti nelle notti dello spirito, e nel vuoto voglio fissarti sempre e starmene sotto la Tua grande luce. O mio astro diletto, affascinami, così che io non mi possa sottrarre mai più al Tuo irraggiamento. Fuoco ardente, Spirito d'amore, vieni in me e fa della mia anima un'incarnazione del Verbo, e Tu, oh Padre, chinati sulla Tua povera piccola creatura, coprila con la Tua ombra. O mie tre, mio tutto, mia abbiatitudine, solitudine infinita, immensità, in cui mi perdo, io mi abbandono a Te. Seppellisci di me perché io mi seppellisca in Te, nell'attesa di poter contemplare nella Tua luce l'abisso della Tua grandezza. Grazie a tutti.